Dalla sala controllo si gestisce e si governa l'intero impianto, tutte e tre le linee di incenerimento, quindi questa sala controllo è sempre presidiata e con moderni sistemi di controllo avanzato tipo DCS si ha la visione di tutto quello che accade nell'impianto, delle varie misure, delle portate, delle pressioni dei livelli, tutto quello che c'è nell'impianto, vengono qui visualizzati, elaborati e gestiti da un operatore qualora serva fare. Quindi tutte le manovre di conduzione normale vengono eseguite da qui. Qui vengono visti in tempo reale tutti i parametri di funzionamento, sia di processo che di emissione. Quindi qua si può vedere su dei monitor dedicati quello che è il funzionamento attuale dell'impianto. L'operatore prima di tutto può porre delle correzioni e modificare le condizioni di marcia per rientrare nella normalità. Se questo non fosse ancora sufficiente si può operare dall'esterno attraverso manovre mirate per ricondurre l'impianto a quello che è il regime normale. Se l'anomalia, la disfunzione è più grave e non è gestibile, si procede alla fermata degli impianti. Qui ci troviamo nella postazione del gruista, l'operatore alla benna, quindi uno sguardo alla fossa di rifiuti dove accumuliamo i rifiuti scaricati dei camion. I rifiuti vengono presi, spostati, miscelati, omogenizzati per rendere il combustibile il più stabile possibile e da qui poi caricati nei forni. Quindi l'operatore, il nostro collega, preleva i rifiuti con i ragni, con le benne e li porta in prossimità delle bocche di carico dei forni, nelle tramogge.